Com'è bello Game & Watch, com'è fatto Game & Watch Game & Watch, Game & Watch, Game & Watch Ti cambia la vita, ti fa l'elettroshop Piccidiale, Game & Watch, è Nintendo Game & Watch Game & Watch, Game & Watch, Game & Watch Ti rompe la noia, ti dà la spinta al top Nei Game & Watch trovi Snoopy, Marios e il fantastico Donkey Kong Puoi giocarci in trasparenza in Game & Watch Nintendo La folle folla di follie è un'esclusiva Giochi preziosi Giochi preziosi